Musica Ripeto subito destra sinistra uno non tagliare bivio In destra piena Ripeto destra piena accendo sinistro sfiora subito tornante destra Ok bravo per sinistra quattro tieni in sinistra piena Ripeto in sinistra piena in attenzione dosato dosato destra quattro In sinistra piena difenta sinistra due attenzione sporca In destra quattro tieni Ripeto destra quattro tieni Accendo sinistro in sinistra quattro meno meno a cartello In destra quattro lunga ripeto in destra quattro lunga subito tornante destro Subito tornante destro Sinistra piena In destra quattro tieni Rai Infila sinistra per destra tre tieni Sfiora Muro In sinistra quattro vai Ripeto in sinistra quattro vai Ottanta Stacca per sinistra due ponte Per sinistra due ponte Bravissimo così vai Ale bravo dai Cinquanta Destra quattro tieni Sfiora dopo tieni Per sinistra quattro questa è quella di prima Sinistra quattro tieni 20 destra tre meno meno Bravo Sinistra tre lunga dosso in uscita Ripeto sinistra tre lunga dosso in uscita Subito destra tre meno Ripeto destra tre meno In sinistra quattro due tempi vai In sinistra quattro due tempi vai Sinistra quattro meno Ripeto sinistra quattro meno Ottanta destri In sinistra tre Sfiora Destra tre non tagliare Ripeto destra tre non tagliare Sinistra tre Sfiora tieni Sporca In destra tre che chiude in due su ponte Dosso in uscita Subito accendo sinistro e destro Subito sinistra due tieni Destra tre meno meno Sinistra tre meno meno Non tagliare apre dopo Bravo Cento Vai cento Sinistra piena tieni Ottanta Destra quattro rail Subito sinistra tre che chiude in due Ripeto subito sinistra tre che chiude in due Venti Chiude in due questa Venti Sinistra quattro tieni Non tagliare In destra piena Sfiora Diventa tre meno meno al vuoto Tre meno meno al vuoto In sinistra tre meno In destra due più non tagliare In destra due più non tagliare Cinquanta Sinistra piena in destra In destra due Arrai non tagliare pietra Pietra eh Pietra Ottanta Bravo così Sinistra tre lunga più tieni In destra quattro Sfiora Ripeto in destra quattro Sfiora Sinistra quattro tieni Cinquanta destri In destra tre meno meno Subito sinistra due più più tieni Subito sinistra due più più tieni In destra tre In sinistra tre in fila Ripeto in destra tre In sinistra tre in fila Al ponte Destra tre In sinistra tre che apre Ripeto in sinistra tre che apre In destra tre più più due tempi Non tagliare In sinistra quattro tieni Subito sinistra quattro Tieni di nuovo Subito destra tre più Dopo questo destra tre più In sinistra tre che apre dopo Veno In destra piena Ripeto in destra piena In sinistra quattro tieni lunga Sinistra quattro tieni lunga Sta in sinistra per destra quattro Sfiora Sfiora Lunga Subito sinistra tre Ripeto subito sinistra tre Destra piena Sinistra tre Per destra tre meno meno tieni ponte Ripeto destra tre meno meno tieni ponte Di ponte In sinistra tre piena Ripeto in sinistra tre piena In destra tre Rail fine Bravo Ale Bravo Bravo Grande Ale Bravo Bravissimo Cazzo Si è piaciuto